Visto che, ecco Gio, brava, vieni qua. Visto che il momento è una canzone che ci commuove. Sì, Fernin. Volevo dirvi una cosa. Allora, in questo momento io volevo ricordare una nostra amica. Allora, forse abbiamo la fotografia che possiamo mettere. Questa è la fotografia della canzone che portava, si chiamava In cerca di te, perché fu il suo più grande successo. Ora vediamo invece Nella Colombo, dovremmo avere una foto anche di Nella Colombo, che è, eccola qua, guardatela. Vedete, questa è mancata proprio ieri e questa è stata una cantante molto importante per la musica leggera. Pensate che aveva partecipato al concorso dell'EIAR del 1941, che nemmeno aveva 16 anni, però riuscì in qualche modo, si accorsero dopo che lei era troppo giovane per partecipare al concorso. Comunque venne inserita poi nei quadri della RAI, cominciò a cantare, cantò con Petralia, poi con Zeme, Prato, l'aveva tirata su, Angelini. E aveva Angelini, e aveva fatto insomma un sacco di successi. Il successo più grande però, a parte il tamburo della banda d'Afori che ha fatto mi pare con la Dea Garbaccio e con Aldo Donano, era venuto fuori una piccola polemica, lo ebbe nel 1945 perché incise nel febbraio una canzone che si chiamava In cerca di te. Molti la conoscono come Solo me ne vo per la città praticamente. E fu una cosa strepitosa e non riuscì a inciderla fino a luglio di quell'anno, perché eravamo appena usciti dalla guerra, c'erano grossi problemi in incisione eccetera. Però fu sicuramente quello che la mandò così nel firmamento delle stelle della canzone. Poi vinse ancora col canzoniere eccetera. Negli ultimi anni era stata poco bene e appunto si era ritirata. Allora io farei una cosa, ci ricordiamo di questa canzone che credo virtualmente ogni italiano abbia cantato, che si chiamava, ce la improvvisiamo un po', ve la ricordate? Maestro Righello, dai, facciamo come Emilio Fede, perfetto, dai. Sola me ne vo per la città, passo tra la folla che non sa, che non vede il mio dolore, cercando te, sognando te che più non ho. Ogni viso guardo non sei tu, ogni voce ascolto non sei tu. Seguirò. Grazie, è stato bellissimo. Paolo, volevo dirti una cosa, che strano che è questa cosa di oggi, perché io ho cantato una canzone di Franca Raimondi, io sono andata con degli altri miei colleghi a fare un ricordo proprio quest'anno a Monopoli, una grande festa proprio in onore di Franca Raimondi. E oggi è toccato anche ricordare una grande collega con la quale sono stata e che è Nella Colombo. Grazie, siete state bravissime, grazie mille. Io ci tengo molto a queste cose. Lo so, si può fare a volte così un po' di ironia stupidotta su queste cose.